Ho la rima nel sangue, con la rima divengo un puro sangue, ringiovanisco, sono come prima, perché siete anche voi contro la rima? È lei che mi sostiene, è lei che mi mantiene, e a lei che voglio bene, e da lei che s'attende arguzzi e stima, perché siete anche voi contro la rima? È così intelligente, è così intraprendente, è così sorprendente, è così divertente, e non è niente. Perché siete anche voi contro la rima? Lo so, lo so dapprima, ch'io non merito all'ori né percosse, la rima è la mia tosse. Letto stanotte insonne, un canto di pastor che erra nell'Asia, dopo il sabato e il passero, dopo Consalvo e Aspasia, riapprodando a care re canatesi sponde. E nel silenzio era tutto un cantare, ma ciò che in me cantava e ancora canta, era la rima in ale, era fatale, cale, frale, male, immortale, mortale, nel ritmo d'una notte quasi santa, in fin di strofe, ale, ale, è funesto a chi nasce il dinnatale. La rima è la mia tosse? E si ribella, che se un perfetto gioco di parole, che si malinconiscono nel sole, oggi non ha per sé che disistima. Poeta senza rima, non è poeta vero, a volte o spesso la rima è tutto come per me, adesso.